Get ready with me per andare in discoteca No scusa non ho capito Get ready with me per andare in discoteca No e allora mi sa che non voglio capire Insieme a me oggi si preparerà anche una delle mie migliori amiche Quando volevi andare in discoteca ai miei tempi Mamma posso andare in discoteca? Ah non vuoi? In discoteca? Sì e io voglio andare alle Maldive Dai ma vanno tutte le mie amiche E che me ne fotta a me? Tu no E dai ma Ho detto no Io ci vado E io ti batto Che vogliamo fare? Uffa che palle A discoteca Non metto una vincorso Se bevano ancora un latte a discoteca Te la faccio vedere I buoni a discoteca Sono di paccheri Sta cretina Ma che c'è dentro il latte? C'è uno ma non può bere il latte Ma perché a me? Perché? La prima cosa che facciamo è mettere il mascara Io utilizzo questo qui di Clinique E io questo Diego della Palma Che brava Costano tutti e due più di 30 euro Io ho questo Che è per i poveri Questo questo mio dopo che mi metto il mascara E lei è pulitissima C'è come se Non si fosse fatta niente Wow magia mascaresca E mascaragica Ci ingegliamo le sopracciglia Lei con le dita Perché lo scovolino Non va più di moda Ma cosa? Con le dita Perché lo scovolino Non va più di moda Giustamente Vabbè disagio Se lo vuoi sapere Non tengo ne ho gel E ne ho scopolino Ero rimasto al gel per i capelli Non ero arrivato al gel delle sopracciglia Vabbè neanche il gel per i capelli Cioè comunque so peel Peel po' peel Proviamo Mettiamo un po' di gel Con lo scopolino immaginario Che ti immagino Perché non lo tenga il mio dito Lo andiamo a mettere Sulle sopracciglia Com'è gel E che serve? Cioè dobbiamo fissarle Perché è possibile Che mentre balliamo in discoteca Sono scapp Non ho capito Mi metto il primer Così mi dura Per tante ore Perché deve durare tutto il giorno Ovviamente perché vado a ballare stasera Ed esco domani mattina Tutto normale Mamma vedi? E io non posso andare Se parli ancora Ti metto in punizione E non ti faccio manco più uscire Vedi tu Non è giusto Non è giusto Cioè lei che ti può sconvolare Perché mi sto passando Sto facendo questo coso qua in faccia Sto sconvolto pure io Cioè io le ho detto di fare un fiocco E questo qua è il suo fiocco E allora ho stato il fiocco Versules Eh sì amo Eh sì amo non lo so fatto Il fiocco è impedita Guarda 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 Cioè me lo sono rifatta Letteralmente in due secondi Adesso è perfetto E com'hai fatto a farti il fiocco Qua sotto Dietro alla schiena Cioè da solo E ti staccate i bracci Cioè come l'hai fatto? Cioè comunque lei Per farvi capire la sua stupidità Oltre al fatto che c'è il correttore bianco Ma io non posso commentare Il correttore bianco Un'eresia Comunque ha deciso di portarsi la corsa In discoteca Dico solo questo Ma sei scemo Ma poi dove le metto le cose? Cioè mi serve Sa foto Stupida Mi vuole rubare Lo spazio con più luce Ma no è casa mia Ti serve più luce Tieni Mi sta tipo raccontando I film della sua vita Ma il Freeze Stop freeze Speriamo che non si veda Che ho sbagliato punto Ma non mi sono specchiata Quindi chissà come andrà Tante sistemi La patatona Non ti preoccupa Mentre abbiamo Neanche mezz'ora di tempo Letteralmente E che cazzo vuoi andare a mezz'ora? Ti sei vestita? Ti sei truccata? Uwa Cioè letteralmente Lei si lamenta del mio troppo rosa Ma non è che posso farci tanto Se il mio vestito è rosa Cioè io sono rosesca E sono invidiosa Ha paura che io le metta Troppo illuminante Non è una paura È realtà L'illuminante non vende sogni Ma solide realtà Realtà illuminate Dall'illuminante Capito? Ok sembri una lampadina Risultato? Perfetto Sì perché in discoteca Devo brillare Mentre lei si fa le labbra Io sto per finire La faccia Ah pensavo il culo Scherzo Il mio momento preferito È quello della cipia In sto periodo Certo quando questa qua Ma quanto caglio di roba Si sta mettendo? Cioè io ne discoteca Ne trucchi Ma che vita di merda Che hai detto? Niente Ah mi sembrava Di aver sentito qualcosa Top anche perché Lei me la voleva regalare E ormai me la sono già presa Vabbè se la vuole regalare A me non mi pigli coller Grazie Cioè il baking È la vita Soprattutto con questa cipria qua Che non sbagli Ma se non hai la cipria Si può fare anche con la farina Cioè prendi la farina Prendi la spugnetta La metti nella farina Poi la puoi comunque cucinare Cioè si può cucinare Non fa niente Proviamo Cioè un costo pochissimo Un risultato uguale Mi sto impastando Si vuol dire Potremmo fare pure la pizza E che pizza Che sto la faccio Non gli toccare Cioè che qua Sono la B Oddio E cor'è che il lucoso Diodorante, stick e barbie Tu sei donna Devi imparare a piastrarti I capelli da sola Ma io non la so usare Uffa Cioè ma come si usa Impegnati Ma ti fico la piastra Su per il cu Le ho sempre sempre fatti io Mossi, boccoli Ma chiamavano la parrucchiera Facce boccoli E anche la piega Lì ci magari Vai su uno specchio E come ci salgo su uno specchio Però sono attaccato al muro Cioè come cacchio faccio a salirci Come ci salgo Vabbè scema Vai fissante col suo braccio In mezzo ai coglioni E levati dalle palle Che devo fissare Tutta questa bellezza qui Con la lacca È l'unico fissante che ho Ma fissi capi Fissi il truc Cioè stiamo là I kill così Quindi passiamo avanti Rossetto rosso Che non so quanto possa durare Ma ci proviamo Rosso, rosa Ma sì abbondiamo con i colori Sembra tipo la regina cattiva Di cuori Come si chiama Vero Amio Cioè troppo tu Uguale Mi metto la love tint Così sotto rimane sempre qualcosa E non sembro struccata Perché se vendi scoteca struccata Ti scordi la limonata Sopra metto questo gloss Oppure rossetto liquido di Chanel Che costa un polmone Che tra l'altro mi ha regalato Lei che se non è un attimo È andata in camera Sì perché dopo avertelo regalato E disperata E stare in camera a piangere Mi metto nei capelli E poi arriva il momento Di mettere i glitter Puro glitter Perché sono una stella Mi sono anche messa Una crema a gambe Sì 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 vede Metto le dottor martins Perché oggi mi girava così Sì perché se mi giravano i tacchi Avrei messo i tacchi ok E noi siamo pronte Per andare a ballare Ma vi fanno entrare Cioè è tipo la discoteca kids E niente Dai mamma Posso andare con loro E' un buon passo Io volevo solo andare a ballare Ciao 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 Ciao